Io credo in Dio, Padre Onnipotente. Creatore del Cielo e della Terra. E in Gesù Cristo. Suo unico Figlio. Nostro Signore. Il quale fu concepito di Spirito Santo. Nacque da Maria Vergine. Patì sotto Ponzio Pilato. Fu crocifisso. Morì e fu sepolto. Discese agli inferi. Il terzo giorno risuscitò da morte. Salì al cielo. Siede alla destra di Dio Padre Onnipotente. Di là verrà a giudicare i vivi e i morti. Credo nello Spirito Santo. La Santa Chiesa Cattolica. La comunione dei Santi. La remissione dei peccati. La risurrezione della carne. La vita eterna. Amen. Padre nostro che sei nei Cieli. Sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno. Sia fatta la tua volontà. Come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano. Rimetti a noi i nostri debiti. Come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non ci indurre in tentazione. Ma liberaci dal male. Amen. Ave, o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave, o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Padre nostro che sei nei cieli. Sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno. Sia fatta la tua volontà. Come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano. Rimetti a noi i nostri debiti. Come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non ci indurre in tentazione. Ma liberaci dal male. Amen. Gesù Salvatore. Misericordioso Salvatore. Risparmi al tuo popolo. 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 Gesù Salvatore, misericordioso Salvatore, risparmi al tuo popolo. Gesù Salvatore, misericordioso Salvatore, risparmi al tuo popolo. Gesù Salvatore, misericordioso Salvatore, risparmi al tuo popolo. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano. Rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Gesù Salvatore, misericordioso Salvatore, risparmi al tuo popolo. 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 Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano. Rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Gesù Salvatore, misericordioso Salvatore, risparmi al tuo popolo. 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 Gesù Salvatore Misericordioso Salvatore Risparmi al tuo popolo Padre nostro che sei nei cieli Sia santificato il tuo nome Venga il tuo regno Sia fatta la tua volontà Come in cielo così in terra Dacci oggi il nostro pane quotidiano Rimetti a noi i nostri debiti Come noi li rimettiamo ai nostri debitori E non ci indurre in tentazione Ma liberaci dal male Amen Gesù Salvatore Misericordioso Salvatore Risparmi al tuo popolo Gesù Salvatore Misericordioso Salvatore Risparmi al tuo popolo Gesù Salvatore Misericordioso Salvatore Risparmi al tuo popolo Gesù Salvatore Gesù Salvatore Misericordioso Salvatore Risparmi al tuo popolo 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 Gesù Salvatore. Misericordioso Salvatore. Risparmi al tuo popolo. Gesù Salvatore. Misericordioso Salvatore. Risparmi al tuo popolo. Gesù Salvatore. Misericordioso Salvatore. Risparmi al tuo popolo. Padre nostro che sei nei cieli. Sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno. Sia fatta la tua volontà. Come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano. Rimetti a noi i nostri debiti. Come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non ci indurre in tentazione. Ma liberaci dal male. Amen. Gesù Salvatore. Misericordioso Salvatore. Risparmi al tuo popolo. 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 Gesù Salvatore, Misericordioso Salvatore, risparmi al tuo popolo. Gesù Salvatore, Misericordioso Salvatore, risparmi al tuo popolo. Santo Dio, Santo Onnipotente, salva tutti noi che dimoriamo in questa terra. Figlio di Dio, Eterno Figlio, ti ringrazio per le cose che tu hai fatto. Figlio di Dio, Eterno Figlio, ti ringrazio per le cose che tu hai fatto. Figlio di Dio, Eterno Figlio, ti ringrazio per le cose che tu hai fatto.